Così, una settimana di pioggia e ci abbiamo fatto come a Fresella, rindampo di cozze tutto spugnato. Poi ringraziando a Maronna è finita la pioggia, è arrivata la neve. Bella Maronna mia, Napoli innevato, uno spettacolo della natura, tengo ancora un freddo in culo. I pinguini che facevano uscire a partire da Vomero fino a Bascia Salvatore Rosa. I bambini non sono andati a scuola. O pupazzo di neve l'hanno fatto. La carotina che facevi il nasino, ce l'hanno mangiato. Io personalmente l'ho fatta alla julienne, tagliata sottile e sottile con un pizzico di sale e un po' grascito, fa bene alla pelle. Ma però basta, Erika a te, patate, senza che fabbricare non sai niente. Tu sai, noi napolitani siamo gente all'era, l'hanno pigliato con simpatia e con filosofia. Però io già ci ho telefonato a San Gennaro. A città così faccio e bronzo, vedi come ti a mettere. Che se non si sistemano le cose che stanno, prima è squaglioso anche a settembre e a sciogliere la neve a marzo. Che lo scherzo è bello quando dura poco. Che poi, questo freddo che sta facendo, il termosifone appicciato 24 ore su 24. Quando arriva a bulletti ma rimane che scolla in fronte, che sta andando pure aumentato il gas. Ma basta, va bene? Poi dall'ambiente che riscaiva sempre a San Gennaro. Io ti sto dicendo, ti ho già avvisato,